In posizione! È bello averti qui, Jason. Il convoglio di Vaas passa dal villaggio. Dobbiamo piazzare gli esplosivi per bloccarlo. Dammi il C4, faccio io. Da paura. Non abbiamo molto tempo, Jason! Piazza il C4! Il tempo era così bello. C4, piazzato! Arriva il convoglio! Pronto? Ciao, Jason. Sono Lisa. Sono occupato. Che c'è? Volevo solo dirti che la barcha è quasi pronta. Quando è che torni? Non lo so. Ma torni, vero? Sì. Ok. A presto, allora. Loro non capiscono. Non sono dei pirati. Non mi sembrano quelli di Vaas. Resistere è inutile! Oh, Cristo! Che cazzo sono questi? Mi sembrano organizzati. Soldati o qualcosa di simile. non mi sembrano. E' allo scoperto! E' allo scoperto! E' allo scoperto! Guarda! Perfetto! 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 Plastro! Praticamente! Nodzie! No plug! Spendenciolicità di Bologno! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vado a prenderlo! Grazie a tutti. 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 Ancora, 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 ancora. Pensando, stavolta sarà tutto diverso. No, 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 dai. Stavolta sarà tutto diverso. Mi spiace. Ma non mi piace il modo, ma non mi piace il problema. Tanto acqua passata. Cazzo, cazzo, cazzo. Cazzo, cazzo. Fa fuori i guerrieri. Ah! Merda! Encantos! Encantos! Amorte! BOOM! Director, he's been on fire! No, man, please! No, man, please! No, no! L'elicottero, forse è lì che ha portato i guerrieri. Eh, Carlino! Ah! Ah! Caffoccio! È di dietro! No, no, no! Wow, poiccino! Ah! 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 I'm up! Ah! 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 Non poter arrivare nel helicoptero! Perfetto! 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 Merce! Mi brucia troppo quanto pesce! Col cazzo che fa fuori i guerrieri! Alla prossima! Questa che è la coppa! Perfetto all'interno! Alla prossima! L'elicottero, forse è lì che ha portato i guerrieri. L'elicottero, forse è lì. L'elicottero, forse è lì. L'elicottero, forse è lì. Interessante. Merda! L'elicottero, mi ha attaccato lo scono! L'elicottero, forse è lì. L'elicottero, forse è lì. L'elicottero, forse è lì. Fuoco sul ponte! Fuoco sul ponte! L'elicottero! Mi devo muovere! Mi brucia troppo quando fisso! Dovevo mettermi un gol d'oro! L'elicottero! L'elicottero! Decolla! Ok, ok! Portaci su! Dai, dai! È infacciato! Ok, ok, ok! Ti ho mai detto la definizione di follia? Ti ho mai detto la definizione di follia? Ti ho... Ti ho mai detto la definizione di follia? Oh, Dennis... Jason! Oh, Dennis... Ma com'è possibile? Oh... Il destino ti sorride. Chi è il responsabile? Buzz... Per celebrare la tua morte. Ma era più uno show per Hoyt. Invece... Sono vivo. Di a setra che arrivo. Ok. Glielo dico subito.